Il prossimo episodio Noi vogliamo giocare a G&G nel mondo reale Altri lo stanno facendo Lo so, ma sono io il Game Master, quindi comando io Tu sei il capo dei Serpents, non ti basta? Vuoi che siamo i tuoi sudditi fedeli anche quando giochiamo? Facciamo il lavoro sporco, corriamo rischi Sweet Pea, basta con questa storia Cheryl, tieniti pronta Prendi l'arco Jones, aspetta, che vuoi fare? Coraggio Scocca, non farà sul serio Scocca, c'è Kino! Sweet Pea, se vuoi spodestarti Fallo anche tu Cosa? No, tu sei matto No Io sono il Game Master Vuol dire che è il mio gioco E faccio io le regole Volete una missione? Per provare che siete forti? Ne avrete l'occasione Ma quando lo deciderò io Non sfidatemi più Non sfidatemi più